canti orfici di dino campana la notte capitolo primo primo la notte ricordo una vecchia città rossa di mura e turrita arsa sulla pianura sterminata nell'agosto torrido con il lontano refrigerio di colline verdi e molli sullo sfondo archi enormemente vuoti di ponti sul fiume impaludato in magre stagnazioni plumbe sagome nere di zingari mobili e silenziose sulla riva tra il barbaglio lontano di un canneto lontane forme ignude di adolescenti e il profilo e la barba giudaica di un vecchio e a un tratto dal mezzo dell'acqua morta le zingare e un canto dalla palude afona una nenia primordiale monotona irritante e del tempo fu sospeso il corso inconsciamente io levai gli occhi alla torre barbara che dominava il viale lunghissimo dei platani sopra il silenzio fatto intenso essa riviveva il suo mito lontano e selvaggio mentre per visioni lontane per sensazioni oscure e violente un altro mito anch'esso mistico e selvaggio mi ricorreva a tratti alla mente laggiù avevano tratto le lunghe vesti mollemente verso lo splendore vago della porta le passeggiatrici le antiche la campagna intorpidiva allora nella rete dei canali fanciulle dalle acconciature agili dai profili di medaglia sparivano a tratti sui carrettini dietro gli svolti verdi un tocco di campana argentino e dolce di lontananza la sera nella chiesetta solitaria all'ombra delle modeste navate io stringevo lei dalle carni rose e dagli accesi occhi fuggitivi anni ed anni ed anni fondevano nella dolcezza triunfale del ricordo inconsciamente colui che io ero stato si trovava avviato verso la torre barbara la mitica custode dei sogni dell'adolescenza saliva al silenzio delle straducole antichissime lungo le mura di chiese e di conventi non si udiva il rumore dei suoi passi una piazzetta deserta casupole schiacciate finestre mute allato in un balenio enorme la torre otti cuspide rossa impenetrabile e arida una fontana del cinquecento taceva inaridita la lapide spezzata nel mezzo del suo convento latino si svolgeva una strada acciottolata e deserta verso la città fu scosso da una porta che si spalancò dei vecchi delle forme oblique ossute e mute si accalcavano spingendosi coi gomiti perforanti terribili nella gran luce davanti alla faccia barbuta di un frate che sporgeva dal vano di una porta sostavano in un inchino trepidante e servile strisciavano via mormorando rialzandosi poco a poco trascinando uno ad uno le loro ombre lungo i muri rossastri e scalcinati una donna dal passo dondolante e dal riso incosciente si univa e chiudeva il corteo strisciavano le loro ombre lungo i muri rossastri e scalcinati e li seguiva Automa diresse alla donna una parola che cadde nel silenzio del meriggio un vecchio si voltò a guardarlo con uno sguardo assurdo lucente e vuoto e la donna sorrideva sempre di un sorriso molle nell'aridità meridiana ebete e sola nella luce catastrofica non seppi mai come costeggiando torpi di canali rividi la mia ombra che mi derideva nel fondo mi accompagnò per strade maleodoranti dove le femmine cantavano nella caldura ai confini della campagna una porta incisa di colpi guardata da una giovine femmina in veste rosa pallida e grassa la attrasse entrai una antica e opulente matrona dal profilo di montone coi neri capelli agilmente attorti sulla testa sculturale barbaramente decorata dall'occhio liquido come da una gemma nera dagli sfaccettamenti bizzarri sedeva agitata da grazie infantili che rinascevano con la speranza traendo essa da un mazzo di carte lunghe e untuose strane teorie di regine languenti re, fanti, armi e cavalieri salutai e una voce conventuale profonda e melodrammatica mi rispose insieme ad un grazioso sorriso aggrinzito distinsi nell'ombra l'ancella che dormiva con la bocca semi aperta rantolante di un sonno pesante seminudo il bel corpo agile e ambrato sedetti piano la lunga teoria dei suoi amori sfilava monotona ai miei orecchi antichi ritratti di famiglia erano sparsi sul tavolo untuoso l'agile forma di donna dalla pelle ambrata stesa sul letto ascoltava curiosamente poggiata sui gomiti come una sfinge fuori gli orti verdissimi tra i muri rosseggianti noi soli, tre, vivi nel silenzio meridiano era intanto calato il tramonto ed avvolgeva del suo oro il luogo commosso dai ricordi e pareva consacrarlo la voce della ruffiana si era fatta man mano più dolce e la sua testa di sacerdotessa orientale compiaceva a pose languenti la magia della sera languida amica del criminale era galeotta delle nostre anime oscure e i suoi fastigi sembravano promettere un regno misterioso e la sacerdotessa dei piaceri sterili l'ancella ingenua e davida il poeta si guardavano anime infeconde inconsciamente cercanti il problema della loro vita ma la sera scendeva messaggio d'oro dei brividi freschi della notte venne la notte e fu compita la conquista dell'ancella il suo corpo ambrato la sua bocca vorace i suoi ispidi neri capelli a tratti la rivelazione dei suoi occhi atterriti di volutà intricarono una fantastica vicenda mentre più dolce già presso a spegnersi ancora regnava nella lontananza il ricordo di lei la matrona a sua dente la regina ancora nella sua linea classica tra le sue grandi sorelle del ricordo poi che Michelangelo aveva ripiegato sulle sue ginocchia stanche di cammino colei che piega che piega e non posa regina Barbara sotto il peso di tutto il sogno umano e lo sbattere delle pose arcane e violente delle barbare travolte regine antiche aveva udito Dante spegnersi nel grido di Francesca là sulle rive dei fiumi che stanchi di guerra mettono foce nel mentre sulle loro rive si ricrea la pena eterna dell'amore e l'ancella l'ingenua maddalena dai capelli ispidi e dagli occhi brillanti chiedeva in sussulti dal suo corpo sterile dorato crudo e selvaggio dolcemente chiuso nell'umiltà del suo mistero la lunga notte piena degli inganni delle varie immagini si affacciavano ai cancelli d'argento delle prime avventure e le antiche immagini addolcite da una vita d'amore a proteggermi ancora col loro sorriso di una misteriosa incantevole tenerezza si aprivano le chiuse aule dove la luce affonda uguale dentro gli specchi all'infinito apparendo le immagini avventurose delle cortigiane nella luce degli specchi impallidite nella loro attitudine di sfingi e ancora tutto quello che era arido e dolce sfiorite le rose della giovinezza tornava a rivivere sul panorama scheletrico del mondo nell'odore epirico di sera di fiera nell'aria agli ultimi clangori vedevo le antichissime fanciulle della prima illusione profilarsi a mezzo ai ponti gettati dalla città al sobborgo nelle sere dell'estate torrida volte di tre quarti udendo dal sobborgo il clangore che si accentua annunciando le lingue di fuoco delle lampade inquiete a trivellare l'atmosfera carica di luci orgiastiche ora addolcite nel già morto cielo dolce e rosate alleggerite di un velo così come Santa Marta spezzati a terra gli strumenti cessato già sui sempreverdi paesaggi il canto che il cuore di Santa Cecilia accorda col cielo latino dolce e rosata presso il crepuscolo antico nella linea eroica della grande figura femminile romana sosta ricordi di zingare ricordi d'amori lontani ricordi di suoni e di luci stanchezze d'amore stanchezze improvvise sul letto di una taverna lontana altra culla avventurosa d'incertezza e di rimpianto così quello che ancora era arido e dolce sfiorite le rose della giovinezza sorgeva sul panorama scheletrico del mondo nella sera dei fuochi della festa d'estate nella luce deliziosa e bianca quando i nostri orecchi riposavano appena nel silenzio e i nostri occhi erano stanchi delle girandole di fuoco delle stelle multicolori che avevano lasciato un odore pirico una vaga gravezza rossa nell'aria e il camminare accanto ci aveva illanguiditi esaltandoci di una nostra troppo diversa bellezza lei fine e bruna pura negli occhi e nel viso perduta il barbaglio della collana dal collo ignudo camminava ora a tratti inesperta stringendo il ventaglio fu attratta verso la baracca la sua vestaglia bianca fini strappi azzurri ondeggiò nella luce diffusa e Dio seguì il suo pallore segnato sulla sua fronte dalla frangia notturna dei suoi capelli entrammo dei visi bruni di autocrati rasserenati dalla fanciullezza e dalla festa si volsero verso di noi profondamente limpidi nella luce e guardammo le vedute tutto era di un'irrealtà spettrale c'erano dei panorami scheletrici di città dei morti bizzarri guardavano il cielo in pose lignose una odalisca di gomma respirava sommessamente e volgeva attorno gli occhi di idolo e l'odore acuto della segatura che felpava i passi e il sussurrio delle signorine del paese attonite di quel mistero è così Parigi ecco Londra la battaglia di Muckden noi guardavamo intorno doveva essere tardi tutte quelle cose viste per gli occhi magnetici delle lenti in quella luce di sogno immobile presso a me io la sentivo divenire lontana e straniera mentre il suo fascino si approfondiva sotto la frangia notturna dei suoi capelli si mosse ed io sentii con una punta d'amarezza tosto consolata che mai più le sarei stato vicino la seguii dunque come si segue un sogno che si ama vano così eravamo divenuti a un tratto lontani e stranieri dopo lo strepito della festa davanti al panorama scheletrico del mondo ero sotto l'ombra dei portici stillata di gocce e gocce di luce sanguigna nella nebbia di una notte di dicembre a un tratto una porta si era aperta in uno sfarzo di luce in fondo avanti posava nello sfarzo di un'ottomana rossa il gomito reggendo la testa poggiava il gomito reggendo la testa una matrona gli occhi bruni vivaci le mammelle enormi accanto una fanciulla inginocchiata ambrata e fine i capelli recisi sulla fronte con grazia giovanile le gambe lisce e ignude dalla vestaglia smagliante e sopra di lei sulla matrona pensierosa negli occhi giovani una tenda una tenda bianca ritrina una tenda che sembrava agitare delle immagini delle immagini sopra di lei delle immagini candide sopra di lei pensierosa negli occhi giovani sbattuto alla luce dall'ombra dei portici stillata di gocce gocce di luce sanguigna io fissavo a stretto attonito la grazia simbolica e avventurosa di quella scena già era tardi fummo soli e tra noi nacque una intimità libera e la matrona dagli occhi giovani poggiata per sfondo la mobile tenda di trina parlò la sua vita era un lungo peccato la lussuria la lussuria ma tutta piena ancora per lei di curiosità irraggiungibili la femmina lo picchiettava tanto di baci da destra da destra perché poi il piccione maschio restava sopra immobile dieci minuti perché le domande restavano ancora senza risposta allora lei spinta dalla nostalgia ricordava ricordava lungo il passato finché la conversazione si era illanguidita la voce era taciuta intorno il mistero della volutà aveva rivestito colei che lo rievocava sconvolto le lacrime agli occhi io in faccia alla tenda bianca ritrina seguivo seguivo ancora delle fantasie bianche la voce era taciuta intorno la ruffiana era sparita la voce era taciuta certo l'avevo sentita passare con uno sfioramento silenzioso struggente avanti alla tenda gualcita di trina la fanciulla posava ancora sulle ginocchia ambrate piegate piegate con grazia di cinedo Faust era giovane e bello aveva i capelli ricciuti le bolognesi somigliavano allora a medaglie siracusane e il taglio dei loro occhi era tanto perfetto che amavano sembrare immobili a contrastare armoniosamente coi lunghi riccioli bruni era facile incontrarle la sera per le vie cupe la luna illuminava allora le strade e Faust alzava gli occhi ai comignoli delle case che nella luce della sembravano punti interrogativi e restava pensieroso allo strisciare dei loro passi che si attenuavano dalla vecchia taverna a volte che raccoglieva gli scolari gli piaceva udire tra i calmi conversari dell'inverno bolognese frigido e nebuloso come il suo e lo schioccare dei ciocchi e i guizzi della fiamma sull'ocra delle volte i passi frettolosi sotto gli archi prossimi amava allora raccogliersi in un canto mentre la giovine ostessa rosso il guarnello e le belle gote sotto la pettinatura fumosa passava e ripassava davanti a lui Faust era giovane e bello in un giorno come quello dalla saletta tappezzata tra i ritornelli degli organi automatici e una decorazione floreale dalla saletta udivo la folla scorrere e i rumori cupi dell'inverno oh ricordo ero giovine la mano non mai quieta appoggiata a sostenere il viso indeciso gentile di ansia e di stanchezza prestavo allora il mio enigma alle sartine levigate e flessuose consacrate dalla mia ansia del supremo amore dall'ansia della mia fanciullezza tormentosa assetata tutto era mistero per la mia fede la mia vita era tutta un'ansia del segreto delle stelle tutta un chinarsi sull'abisso ero bello di tormento inquieto pallido assetato errante dietro le larve del mistero poi fuggii mi persi per il tumulto delle città colossali vidi le bianche cattedrali levarsi con gerie enorme di fede di sogno con le mille punte nel cielo vidi le alpi levarsi ancora come più grandi cattedrali e piene delle grandi ombre verdi degli abeti e piene della melodia dei torrenti di cui udivo il canto nascente dall'infinito del sogno lassù tra gli abeti fumosi nella nebbia tra i mille e mille ticchettii le mille voci del silenzio svelata una giovine luce tra i tronchi per sentieri di chiarie salivo salivo alle alpi sullo sfondo bianco delicato mistero laghi lassù tra gli scogli chiare gore vegliate dal sorriso del sogno le chiare gore i laghi estatici dell'oblio che tu leonardo fingevi il torrente mi raccontava oscuramente la storia io fisso tra le lance immobili degli abeti credendo a tratti vagare una nuova melodia selvaggia eppure triste forse fissavo le nubi che sembravano attardarsi curiose un istante su quel paesaggio profondo e spiarlo e svanire dietro le lance immobili degli abeti e povero ignudo felice di essere povero ignudo di riflettere un istante il paesaggio quale un ricordo incantevole d'orrido in fondo al mio cuore salivo e giunsi giunsi là fino dove le nevi delle alpi mi sbarrava nel cammino una fanciulla nel torrente lavava lavava e cantava nelle nevi delle bianche alpi si volse mi accolse nella notte mi amò e ancora sullo sfondo le alpi il bianco delicato mistero nel mio ricordo s'accese la purità della lampada stellare brillò la luce della sera d'amore ma quale incubo gravava ancora su tutta la mia giovinezza o i baci i baci vani della fanciulla che lavava lavava e cantava nella neve delle bianche alpi le lacrime salirono a miei occhi al ricordo riudivo il torrente ancora lontano crociava bagnando antiche città desolate lunghe vie silenziose deserte come dopo un saccheggio un calore dorato nell'ombra della stanza presente una chioma profusa un corpo rantolante procubo nella notte mistica dell'antico animale umano dormiva l'ancella dimentica nei suoi sogni oscuri come un'icona bizantina come un mito arabesco imbiancava in fondo il pallore incerto della tenda e allora figurazioni di un'antichissima libera vita di enormi miti solari di stragi di orge si crearono avanti al mio spirito rivivi un'antica immagine una forma scheletrica vivente per la forza misteriosa di un mito barbaro gli occhi gorghi cangianti vividi di linfe oscure nella tortura del sogno scoprire il corpo vulcanizzato due chiazze due fori di palle di moschetto sulle sue mammelle estinte credetti di udire fremere le chitarre là nella capanna d'assi di zingo sui terreni vaghi della città mentre una candela schiariva il terreno nudo in faccia me una matrona selvaggia mi fissava senza batter ciglio la luce era scarsa sul terreno nudo nel fremere delle chitarre al lato sul tesoro fiorente di una fanciulla in sogno la vecchia stava ora grappata come un ragno mentre pareva sussurrare all'orecchio parole che non udivo dolci come il vento senza parole della pampa che sommerge la matrona selvaggia mi aveva preso il mio sangue tiepido era certo bevuto dalla terra ora la luce era più scarsa sul terreno nudo nell'alito metallizzato delle chitarre a un tratto la fanciulla liberata esalò la sua giovinezza languida nella sua grazia selvaggia gli occhi dolci acuti come un gorgo sulle spalle della bella selvaggia si languidì la grazia all'ombra dei capelli fluidi e la chioma augusta dell'albero della vita si tramò nella sosta sul terreno nudo invitando le chitarre il lontano sonno dalla pampa si udì chiaramente un balzare uno scalpitare di cavalli selvaggi il vento si udì chiaramente levarsi lo scalpitare parve perdersi sordo nell'infinito nel quadro della porta aperta le stelle brillarono rosse e calde nella lontananza l'ombra delle selvagge nell'ombra secondo il viaggio e il ritorno salivano voce e voci e canti di fanciulli e di lussuria per i ritorti vichi dentro dell'ombra ardente al colle al colle all'ombra dei lampioni verdi le bianche colossali prostitute sognavano sogni vaghi nella luce bizzarra al vento il mare nel vento mesceva il suo sale che il vento mesceva e levava nell'odor lussurioso dei vichi e la bianca notte mediterranea scherzava con le enormi forme delle femmine tra i tentativi bizzari della fiamma di svellersi dal cavo dei lampioni esse guardavano la fiamma e cantavano canzoni di cuore in catene tutti i preludi erano taciuti oramai la notte la gioia più quieta della notte era calata le porte moresche si caricavano e si attorcevano di mostruosi portenti neri nel mentre sullo sfondo il cupo azzurro si insenava di stelle solitaria troneggiava ora la notte accesa in tutto il suo brulicame di stelle e di fiamme avanti come una mostruosa ferita profondava una via ai lati dell'angolo delle porte bianche cariatidi di un cielo artificiale sognavano il viso poggiato alla palma ella aveva la pura linea imperiale del profilo del collo vestita di splendore opalino con rapido gesto di giovinezza imperiale traeva la veste leggera sulle sue spalle alle mosse e la sua finestra scintillava in attesa finché dolcemente gli scuri si chiudessero su di una duplice ombra ed il mio cuore era affamato di sogno per lei per l'evanescente come l'amore evanescente la donatrice d'amore dei porti la cariatide dei cieli di ventura sui suoi divini ginocchi sulla sua forma pallida come un sogno uscito dagli innumerevoli sogni dell'ombra tra le innumerevoli luci fallaci l'antica amica l'eterna chimera teneva fra le mani rosse il mio antico cuore ritorno nella stanza ove le schiuse sue forme dai velari della luce i ocinsi un alito tardato e nel crepuscolo la mia pristina lampada in stella il mio cuore vago di ricordi ancora volti volti cui risero gli occhi a fior del sogno voi giovani aurighe per le vie leggere del sogno che inghirlandai di fervore o fragili rime o ghirlande d'amori notturni dal giardino una canzone si rompe in catena fievole di singhiozzi la vena è aperta arido rosso e dolce è il panorama scheletrico del mondo oh il tuo corpo il tuo profumo mi velava gli occhi io non vedevo il tuo corpo un dolce acuto profumo là nel grande specchio ignudo nel grande specchio ignudo velato dai fumi di viola in alto baciato di una stella di luce era il bello il bello e dolce dono di un dio e le timide mammelle erano gonfie di luce e le stelle erano assenti e non un dio era nella sera d'amore di viola ma tu leggera tu sulle mie ginocchia sedevi cariati de notturna di un incantevole cielo il tuo corpo un aereo dono sulle mie ginocchia e le stelle assenti e non un dio nella sera d'amore di viola ma tu nella sera d'amore di viola ma tu chinati gli occhi di viola tu ad un ignoto cielo notturno che avevi rapito una melodia di carezze ricordo cara lievi come l'ali di una colomba tu le tue membra posasti sulle mie nobili membra alitarono felici respirarono la loro bellezza alitarono a una più chiara luce le mie membra nella tua docile nuvola dai divini riflessi oh non accenderle non accenderle non accenderle tutto è vano vano è il sogno tutto è vano tutto è sogno amore primavera del sogno sei sola sei sola che appari nel velo dei fiumi di viola come una nuvola bianca come una nuvola bianca presso al mio cuore oh resta oh resta oh resta non attristarti oh sole aprimo la finestra al cielo notturno gli uomini come spettri vaganti vagavano come gli spettri e la città le vie le chiese le piazze si componeva in un sogno cadenzato come per una melodia invisibile scaturita da quel vagare non era dunque il mondo abitato da dolci spettri e nella notte non era il sogno ridesto nelle potenze sue tutte trionfale qual ponte muti chiedemmo qual ponte abbiamo noi gettato sull'infinito che tutto ci appare ombra di eternità a quale sogno levammo la nostalgia della nostra bellezza la luna sorgeva nella sua vecchia vestaglia dietro la chiesa bizantina terzo fine nel tepore della luce rossa dentro le tuse aule dove la luce affonda uguale dentro gli specchi all'infinito fioriscono sfioriscono bianchezze di trine la portiera nello sfarzo smesso di un giustacuore verde le rughe del volto più dolci gli occhi che nel chiarore velano il nero guarda la porta d'argento dell'amore si sente il fascino indefinito governa una donna matura addolcita da una vita d'amore con un sorriso con un vago bagliore che è negli occhi il ricordo delle lacrime della volutà passano nella veglia opime dimessi d'amore leggere spolete senti fantasie multicolori errano polvere luminosa che posa nell'enigma degli specchi la portiera guarda la porta d'argento fuori è la notte chiomata di muti canti pallido amor degli erranti fine del capitolo primo capitolo secondo notturni la chimera non so se tra rocce il tuo pallido viso ma parve o sorriso di lontananza ignote fosti la china e burne a fronte fulgente o giovine suora della gioconda o delle primavere spente per i tuoi mitici pallori o regina o regina adolescente ma per il tuo ignoto poema di voluttà e di dolore musica fanciulla e sangue segnato di linea di sangue nel cerchio delle labbra sinuose regina della melodia ma per il vergine capo reclino io poeta notturno vegliai le stelle vivide nei pelaghi del cielo io per il tuo dolce mistero io per il tuo divenir taciturno non so se la fiamma pallida fu dei capelli il vivente segno del suo pallore non so se fu un dolce vapore dolce sul mio dolore sorriso di un volto notturno guardo le bianche rocce le mute fonti dai venti e l'immobilità dei firmamenti e i gonfi rivi che vanno piangenti e l'ombre del lavoro umano curve là sui poggi al genti e ancora per teneri cieli lontane chiare ombre correnti e ancora ti chiamo ti chiamo chimera giardino autunnale firenze al giardino spettrale all'auro muto delle verdi ghirlande alla terra autunnale un ultimo saluto all'aride pendici aspre arrossate nell'estremo sole confusa di rumori rauchi grida la lontana vita grida al morente sole che insanguina le aiole si intende una fanfara che straziante sale il fiume spare nelle arene dorate nel silenzio stanno le bianche statue a capo i ponti volte e le cose già non sono più e dal fondo silenzio come un coro tenero e grandioso sorge danela in alto al mio balcone e in aroma dall'oro in aroma dall'oro acre languente tra le statue immortali nel tramonto e la mappar presente la speranza sul torrente notturno per l'amor dei poeti principessa dei sogni segreti nell'ali dei vivi pensieri ripeti ripeti principessa i tuoi canti o tu chiomata di muti canti pallido amor degli erranti soffoca gli inestinti pianti dà tregua agli amori segreti chi le taciturne porte guarda che la notte ha aperte sull'infinito chinan l'ore col sogno vanito china la palle da sorte per l'amor dei poeti porte aperte della morte sull'infinito per l'amor dei poeti principessa il mio sogno vanito nei gorghi della sorte l'invetriata la sera fumosa d'estate dall'alta invetriata mesce chiarori nell'ombra e mi lascia nel cuore un suggello ardente ma chi ha sul terrazzo sul fiume si accende una lampada chi ha la madonnina del ponte chi è chi è che ha acceso la lampada c'è nella stanza un odor di putredine c'è nella stanza una piaga rossa languente le stelle sono bottoni di madreperla e la sera si veste di velluto e tremola la sera fatua è fatua la sera e tremola ma c'è nel cuore della sera c'è sempre una piaga rossa languente il canto della tenebra la luce del crepuscolo si attenua inquieti spiriti sia dolce la tenebra al cuore che non ama più sorgenti sorgenti abbiamo da ascoltare sorgenti sorgenti che sanno sorgenti che sanno che spiriti stanno che spiriti stanno a ascoltare ascolta la luce del crepuscolo attenua e dagli inquieti spiriti è dolce la tenebra ascolta ti ha vinto la sorte ma per i cuori leggeri un'altra vita è alle porte non c'è di dolcezza che possa uguagliare la morte più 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 intendi chi ancora ti culla intendi la dolce fanciulla che dice all'orecchio più più ed ecco si leva e scompare il vento ecco torna dal mare ed ecco sentiamo ansimare il cuore che ci amò di più guardiamo di già il paesaggio degli alberi e l'acqua è notturno il fiume va via taciturno pum mamma quell'uomo lassù la sera di fiera il cuore stasera mi disse non sai la rosa bruna incantevole dorata da una chioma bionda e dagli occhi lucenti e bruni colei che di grazia imperiale incantava la rosea freschezza dei mattini e tu seguivi nell'aria la fresca incarnazione di un mattutino sogno e soleva vagare quando il sogno e il profumo velavano le stelle che tu amavi guardar dietro i cancelli le stelle le palle de notturne che soleva passare silenziosa e bianca come un volo di colombe certo è morta non sai era la notte di fiera della perfida babele salente in fasci verso un cielo affastellato un paradiso di fiamma in lubrici fischi grotteschi e tintinnare d'angeliche campanelle e gridi e voci di prostitute e pantomime d'ofelia stillate dall'umile pianto delle lampade elettriche una canzonetta volgaruccia era morta e mi aveva lasciato il cuore nel dolore e me ne andavo errando senza amore lasciando il cuore mio di porta in porta con lei che non è nata eppure è morta e mi ha lasciato il cuore senza amore eppure il cuore porta nel dolore lasciando il cuore mio di porta in porta la petite promenade du poète me ne vado per le strade strette oscure e misteriose vedo dietro le vetrate affacciarsi gemme e rose dalle scale misteriose c'è chi scende brancolando dietro i vetri rilucenti stan le ciane commentando la stradina è solitaria non c'è un cane qualche stella nella notte sopra i tetti e la notte mi par bella e cammino poveretto nella notte fantasiosa pur mi sento nella bocca la saliva disgustosa via dal tanfo via dal tanfo e per le strade e cammina e via cammina già le case son più rade trovo l'erba mi cistendo a conciarmi come un cane da lontano un ubriaco canta amore alle persiane fine del capitolo secondo capitolo terzo laverna primo laverna diario 15 settembre per la strada di campigno tre ragazze un ciucco per la strada mulattiera che scendono i complimenti vivaci degli stradini che riparano la via il ciucco che si voltola in terra le risa le imprecazioni montanine le rocce e il fiume castagno 17 settembre la falterona è ancora avvolta di nebbie vedo solo canali rocciosi che le venano i fianchi e si perdono nel cielo di nebbie che le onde alterne del sole non riescono a diradare la pioggia ha reso cupo il grigio delle montagne davanti alla fonte hanno stazionato a lungo i castagnini attendendo il sole aduggiati da una notte di pioggia nelle loro stamberghe allagate una ragazza in ciabatte passa che dice rimessamente un giorno la piena ci porterà tutti il torrente gonfio nel suo rumore cupo commenta tutta questa miseria guardo presso le rocce ripide della falterona dovrò salire salire nel presbiterio trovo una lapide ad andrea del castagno mi colpisce il tipo delle ragazze viso legnoso occhi cupi incavati toni bruni su toni giallognoli contrasta con una così semplice antica grazia toscana del profilo e del collo che riesce a renderle piacevoli forse come differente la sera di campigno come mistico il paesaggio come bella la povertà delle sue casupole come incantate erano sorte per me le stelle nel cielo dallo sfondo lontano dei dolci avvallamenti dove sfumava la valle barbarica donde veniva il torrente inquieto e cupo di profondità io sentivo le stelle sorgere e collocarsi luminose su quel mistero alzando gli occhi alla roccia a picco altissima che si intagliava in un semicerchio dentato contro il violetto crepuscolare arco solitario e magnifico teso in forza di catastrofe sotto gli ammucchiamenti inquieti di rocce all'agguato dell'infinito io non ero non ero rapito di scoprire nel cielo luci ancora luci e mentre il tempo fuggiva in vano per me un canto le lunghe onde di un triplice coro salienti a lanci la roccia trattenuta ai confini dorati della notte dall'eco che nel seno petroso le rifondeva allungate perdute il canto fu breve una pausa un commento improvviso e misterioso e la montagna riprese il suo sogno catastrofico il canto breve le tre fanciulle avevano espresso disperatamente nella cadenza millenaria la loro pena breve ed oscura e si erano taciute nella notte tutte le finestre nella valle erano accese ero solo le nebbie sono scomparse esco mi rallegra il buon odore casalingo di spigo e di lavanda dei paesetti toscani la chiesa ha un portico a colonnette quadrate di sasso intero nudo ed elegante semplice e austero veramente e toscano tra i cipressi scorgo altri portici su una costa una croce apre le braccia ai vastissimi fianchi della falterona spoglia di macchie che scopre la sua costruttura sassosa con una fiamma pallida e fulva bruciano le erbe del camposanto sulla falterona giogo la falterona verde nero e argento la tristezza solenne della falterona che si gonfia come un enorme cavallone pietrificato che lascia dietro a sé una cavalleria di screpolature screpolature e screpolature nella roccia fino ai ribollimenti arenosi di colline laggiù sul piano di Toscana castagno casette di macigno disperse a mezza costa finestre che ho visto accese così alle creature del paesaggio cubistico in luce appena dorata di occhi interni tra i fini capelli vegetali il rettangolo della testa in linea occultamente fine dai fini tratti traspare il sorriso di cerere bionda limpidi sotto la linea del sopracciglio nero i chiari occhi grigi la dolcezza della linea delle labbra la serenità del sopracciglio memoria della poesia toscana che fu tu già avevi compreso o Leonardo o divino primitivo campigna foresta della falterona le case quadrangolari in pietra viva costruite dai Lorena restano vuote e il viale dei Tigli dà un tono romantico alla solitudine dove i potenti della terra si sono fabbricate le loro dimore la sera scende dalla cresta alpina e si accoglie nel seno verde degli abeti dal viale dei Tigli io guardavo accendersi una stella solitaria sullo sprone alpino e la selva antichissima addensare l'ombra e i profondi fruscii del silenzio dalla cresta acuta del cielo sopra il mistero assopito della selva io scorsi andando per il viale dei Tigli la vecchia amica luna che sorgeva in nuova veste rossa di fumi di rame e risalutai l'amica senza stupore come se le profondità selvagge dello sprone la tendessero levarsi dal paesaggio ignoto io per il viale dei Tigli andavo intanto difeso dagli incanti mentre tu sorgevi e sparivi dolce amica luna solitario e fumigante vapore sui barbari recessi e non guardai più la tua strana faccia ma vogli andare ancora a lungo per il viale se udissi la tua rossa aurora nel sospiro della vita notturna delle selve stia 20 settembre nell'albergo un vecchio milanese cavaliere parla dei suoi amori lontani a una signora dai capelli bianchi e dal viso di bambina lei calma gli spiega le stranezze del cuore lui ancora stupisce e si affanna qua nell'antico paese chiuso dai boschi ho lasciato castagno ho salito la falterona lentamente seguendo il corso del torrente rubesto ho riposato nella limpidezza angelica dell'alta montagna addolcita di toni cupi per la pioggia recente ingemmata nel cielo coi contorni nitidi e luminosi che mi facevano sognare davanti alle colline dei quadri antichi ho sostato nelle case di campigna son sceso per interminabili valli selvose e deserte con improvvisi sfondi di un paesaggio promesso un castello isolato e lontano e al fine stia bianca elegante tra il verde melodiosa di castelli sereni il primo saluto della vita felice del paese nuovo la poesia toscana ancora viva nella piazza sonante di voci tranquille vegliata dal castello antico le signore ai balconi poggiate il puro profilo languidamente nella sera l'ora di grazia di riposo e di oblio al di fuori si è fatta la quiete il colloquio fraterno del cavaliere continua come le altissime colonne di roccia della verna si levavano a picco grigia nel crepuscolo tutt'intorno rinchiuse dalla foresta cupa incantevolmente cristiana fu l'ospitalità dei contadini la presso sudato mi offersero acqua in un'ora arriverete alla verna se dio vole una ragazzina mi guardava con gli occhi neri un po tristi attonita sotto l'ampio cappello di paglia in tutti un raccoglimento inconscio una serenità conventuale addolciva a tutti i tratti del volto ricorderò per molto tempo ancora la ragazzina e i suoi occhi consci e tranquilli sotto il cappellone monacale sulle stoppie interminabili sempre più alte si alzavano le torri naturali di roccia che reggevano la casetta conventuale rilucente di dardi di luce nei vetri uccidui si levava la fortezza dello spirito le enormi rocce gettate in cataste da una legge violenta verso il cielo pacificate dalla natura prima che le aveva coperte di verdi selve purificate poi da uno spirito d'amore infinito la meta che aveva pacificato gli urti dell'ideale che avevano fatto strazio a cui erano sacre pure supreme commozioni della mia vita 22 settembre la verna francesca b o divino santo francesco pregate per me peccatrice 20 agosto 1809 me ne sono andato per la foresta con un ricordo risentendo la prima ansia ricordavo gli occhi vittoriosi la linea delle ciglia forse mai non aveva saputo ed ora la ritrovavo al termine del mio pellegrinaggio che rompeva in una confessione così dolce lassù lontano da tutto era scritta a metà del corridoio dove si svolge la via crucis della vita di san francesco dalle inferriate sale l'alito gelido degli antri a metà davanti alle semplici figure d'amore il suo cuore si era aperto ad un grido ad una lacrima di passione così il destino era consumato antri profondi fessure rocciose dove una scaletta di pietra si sprofonda in un'ombra senza memoria ripidi colossali bassorilievi di colonne nel vivo sasso e nella chiesa l'angelo purità dolce che il giglio divide e la vergine eletta e un cirro azzurreggia nel cielo e un'anfora classica rinchiude la terra ed i gigli che appare nello scorcio giusto in cui appare il sogno e nella nuvola bianca della sua bellezza che posa un istante il ginocchio a terra lassù così presso al cielo stradine solitarie tra gli alti colonnari d'alberi contente di una lieve stria di sole finché io là giunsi in dove avanti a una vastità velata di paesaggio una divina dolcezza notturna mi si discoprì nel mattino tutto velato di chiarie e il verde sfumato e digradante all'infinito è pieno delle potenze delle sue profilate catene notturne caprese michelangelo colei che tu piegasti sulle sue ginocchia stanche di cammino che piega che piega e non posa nella sua posa arcana come le antiche sorelle le barbare regine antiche sbattute nel turbine del canto di dante regina barbara sotto il peso di tutto il sogno umano il corridoio alitato dal gelo degli antri si veste tutto della leggenda francescana il santo appare come l'ombra di Cristo rassegnata nata in terra d'umanesimo che accetta il suo destino nella solitudine la sua rinuncia è semplice e dolce dalla sua solitudine intona il canto alla natura con fede frate sole, suo racqua, frate lupo un caro santo italiano ora hanno rivestito la sua cappella scavata nella viva roccia corre tutto intorno un tavolato di noce dove con malinconia potente un frate da Bibiena interziò mezze figure di santi monaci la semplicità bizzarra del disegno bianco risalta quando l'oro del tramonto tenta di versarsi dall'invetriata prossima nella penombra della cappella acquistano allora quei sommari disegni un fascino bizzarro e nostalgico bianchi sul tono ricco del noce sembrano rilevarsi i profili ieratici dal breve paesaggio claustrale da cui sorgono decollati figure di una santità fatta spirito linee rigide enigmatiche di grandi anime ignote un frate decrepito nella tarda ora si trascina nella penombra dell'altare silenzioso nel saio villoso e prega le preghiere d'ottanta anni d'amore fuori il tramonto si intorbida strie minacciose di ferro si gravano sui monti prospicenti lontane il sogno è al termine e l'anima improvvisamente sola cerca un appoggio una fede nella triste ora lontano si vedono lentamente sommergersi le vedette mistiche guerriere dei castelli del casentino intorno è un grande silenzio un grande vuoto nella luce falsa dai freddi bagliori che ancora guizza sotto le strette della penombra e corre la memoria ancora alle signore gentili dalle bianche braccia ai balconi laggiù come in un sogno come in un sogno cavalleresco esco il piazzale deserto seguo sul muricciolo figure vagano facelle vagano e si spengono i frati si congedano dai pellegrini un alito continuo leggero soffia dalla selva in alto ma non si ode né il frusciare della massa oscura né il suo fluire per gli antri una campana dalla chiesetta francescana tintinna nella tristezza del chiostro e pare il giorno dall'ombra il giorno piagner che si muore secondo ritorno salgo nello spazio fuori del tempo l'acqua il vento la sanità delle prime cose il lavoro umano sull'elemento liquido la natura che conduce strati di rocce su strati il vento che scherza nella valle ed ombra del vento la nuvola il lontano ammonimento del fiume nella valle e la rovina del contrafforte la frana la vittoria dell'elemento il vento che scherza nella valle sulla lunghissima valle che sale in scale la casetta di sasso sul faticoso verde la bianca immagine dell'elemento la tellurica melodia della falterona le onde telluriche l'ultimo asterisco della melodia della falterona si inselva nelle nuvole sulla costa lontana tra luce la linea vittoriosa dei giovani abeti l'avanguardia dei giganti giovinetti serrati in battaglia felici nel sole lungo la lunga costa torrenziale in fondo nel frusciar delle nere selve sempre più avanti accampanti lo scoglio enorme che si ripiega grottesco su se stesso pachiderma a quattro zampe sotto la massa oscura laverna e varco, e varco campigno, paese barbarico, fuggente paese notturno, mistico incubo del caos il tuo abitante porge la notte dell'antico animale umano nei suoi gesti nelle tue mosse montagne l'elemento grottesco profila un gaglioffo una grossa puttana fuggono sotto le nubi in corsa e le tue rive bianche come le nubi triangolari curve come gonfie vele paese barbarico, fuggente paese notturno mistico incubo del caos riposo ora per l'ultima volta nella solitudine della foresta Dante, la sua poesia di movimento mi torna tutta in memoria o pellegrino o pellegrini che pensosi andate Catrina, bizzarra figlia della montagna barbarica della conca rocciosa dei venti come è dolce il tuo pianto come è dolce quando tu assistevi alla scena di dolore della madre della madre che aveva morto l'ultimo figlio una delle pie donne a lei d'intorno inginocchiata cercava di consolarla ma lei non voleva essere consolata ma lei gettata a terra voleva piangere tutto il suo pianto figura del ghirlandaio ultima figlia della poesia toscana che fu tu scesa allora dal tuo cavallo tu allora guardavi tu che nella profluvia ondosa dei tuoi capelli salivi salivi con la tua compagnia come nelle favole d'antica poesia e già dimentica dell'amor del poeta Monte Filetto 25 settembre un usignolo canta tra i rami del noce il poggio è troppo bello sul cielo troppo azzurro il fiume canta bene la sua cantilena è un'ora che guardo lo spazio laggiù e la strada a mezza costa del poggio che vi conduce quassù abitano i falchi la pioggia leggera d'estate batteva come un ricco accordo sulle foglie del noce ma le foglie dell'acacia albero caro alla notte si piegavano senza rumore come un'ombra verde l'azzurro si apre tra questi due alberi il noce è davanti alla finestra della mia stanza di notte sembra raccogliere tutta l'ombra e curvare le cupe foglie canore come una messe di canti sul tronco rotondo lattiginoso quasi umano l'acacia sa profilarsi come un chimerico fumo le stelle danzavano sul poggio deserto nessuno viene per la strada mi piace dai balconi guardare la campagna deserta abitata da alberi sparsi anima della solitudine forgiata di vento oggi che il cielo e il paesaggio erano così dolci dopo la pioggia pensavo alle signorine di maupassant e di jamme chi ne lo vale pallido sulla tappezzeria memore e sulle stampe il fiume riprende la sua cantilena vado via guardo ancora la finestra la costa è un quadretto d'oro nello squittire dei falchi presso Campigno 26 settembre per rendere il paesaggio il paese vergine che il fiume docile avalle solo riempie del suo rumore di tre metri freschi non basta la pittura ci vuole l'acqua l'elemento stesso la melodia docile dell'acqua che si stende tra le forre all'ampia rovina del suo letto che dolce come l'antica voce dei venti incalza verso le valli in curve regali poi che essa è qui veramente la regina del paesaggio Val d'Hervé è una costa interamente alpina che scende a tratti a dirupi e getta sull'acqua il suo piedistallo come la zanna del leone l'acqua volge con tonfi chiari e profondi lasciando l'alto scenario pastorale di grandi alberi e colline ecco le rocce strati su strati monumenti di tenacia solitaria che consolano il cuore degli uomini e dolce mi è sembrato il mio destino fuggitivo al fascino dei lontani miraggi di ventura che ancora ridono dai monti azzurri e a udire il sussurrare dell'acqua sotto le nude rocce fresca ancora delle profondità della terra così conosco una musica dolce nel mio ricordo senza ricordarmene neppure una nota so che si chiama la partenza o il ritorno conosco un quadro perduto tra lo splendore dell'arte fiorentina con la sua parola di dolce nostalgia è il figlio al prodigo all'ombra degli alberi della casa paterna letteratura non so il mio ricordo l'acqua è così dopo gli sfondi spirituali senza spirito dopo l'oro crepuscolare dolce come il canto dell'onipresente tenebra è il canto dell'acqua sotto le rocce così come è dolce l'elemento nello splendore nero degli occhi delle vergini spagnole e come le corde delle chitarre di spagna ribera dove vidi le tue danze arieggiate di secchi accordi il tuo satiro aguzzo alla danza dei vittoriosi accordi e incontro l'altra tua faccia il cavaliere della morte l'altra tua faccia cuore profondo cuore danzante satiro cinto di pampini danzante nella sacra oscenità di sileno nude scheletriche stampe sulla rozza parete in un meriggio torrido fantasmi della pietra ascolto le fontane hanno taciuto nella voce del vento dalla roccia cola un filo d'acqua in un incavo il vento allenta e raffrena il morso dell'ontano dolore ecco son volto tra le rocce crepuscolari una forma nera cornuta immobile mi guarda immobile con occhi d'oro laggiù nel crepuscolo la pianura di romagna o donna sognata donna dorata donna forte profilo nobilitato di un ricordo di immobilità bizantina in linee dolce potenti testa nobile e mitica dorata dell'enigma delle sfingi occhi crepuscolari in paesaggio di torri là sognati sulle rive della guerreggiata pianura sulle rive dei fiumi bevuti dalla terra avida là dove si perde il grido di francesca dalla mia fanciullezza una voce liturgica risuonava in preghiera lenta e commossa e tu da quel ritmo sacro a me commosso sorgevi già inquieto di vaste pianure di lontani miracolosi destini risveglia la mia speranza sull'infinito della pianura o del mare sentendo aleggiare un soffio di grazia nobiltà carnale e dorata profondità dorata degli occhi guerriera amante mistica benigna di nobiltà umana antica romagna l'acqua del mulino corre piana invisibile nella gora rivedo un fanciullo lo stesso fanciullo laggiù steso sull'erba sembra dormire ripenso alla mia fanciullezza quanto tempo è trascorso da quando i bagliori magnetici delle stelle mi dissero per la prima volta dell'infinità delle morti il tempo è scorso si è addensato è scorso così come l'acqua scorre immobile per quel fanciullo lasciando dietro a sé il silenzio la gora profonda è uguale conservando il silenzio come ogni giorno l'ombra quel fanciullo o quella immagine proiettata dalla mia nostalgia così immobile laggiù come il mio cadavere marradi antica volta specchio velato il mattino arride sulle cime dei monti in alto sulle cuspidi di un triangolo desolato si illumina il castello più alto e più lontano venere passa in barroccio accoccolata per la strada conventuale il fiume si snoda per la valle rotto e mugente a tratti canta e riposa in larghi specchi d'azzurro e più veloce trascorre le mura nere una cupola rossa ride lontana con il suo leone e i campanili si affollano e nel nereggiare inquieto dei tetti al sole una lunga veranda che ha messo un commento variopinto di archi presso marradi ottobre sono capitato in mezzo a buona gente la finestra della mia stanza che affronta i venti e là è il figlio povero uccellino dai tratti dolci e dall'anima indecisa povero uccellino che trascina una gamba rotta e il vento che batte alla finestra dall'orizzonte annuvolato i monti lontani ed alti il rombo monotono del vento lontano è caduta la neve la padrona zitta mi rifà il letto aiutata dalla fanticella monotona dolcezza della vita patriarcale fine del pellegrinaggio immagini del viaggio e della montagna poi che nella sorda lotta notturna la più potente anima seconda ebbe frante le nostre catene noi ci svegliammo piangendo ed era l'azzurro mattino come ombre d'eroi veleggiavano dell'alba non ombre nei puri silenzi dell'alba nei puri pensieri non ombre dell'alba non ombre piangendo giurando noi fede all'azzurro pare la donna che siede palle da giovine ancora sopra dell'erta ultima presso la casa antica avanti a lei incerte si snodano le valli verso le solitudine alte degli orizzonti la gentile canuta il cuculo sente a cantare e il semplice cuore provato negli anni alle melodie della terra ascolta quieto le note giungon continue e ambigue come in un velo di seta da selve oscure il torrente sorte ed intorpi di gorghi la chiostra di rocce lambe ed involge aereo cilestrino e il cuculo cola più lento due note velate nel silenzio azzurrino l'aria ride la tromba avalle i monti squilla la massa degli scorridori si scioglie a vivi lanci i nostri cuori balzano e grida ed oltre varca i ponti e dalle altezze agli infiniti albori vigili calan trepidi pei monti tremoli e vaghi nelle vive fonti gli echi dei nostri due sommessi cuori hanno varcato in lunga teoria nell'aria non so qual bacchico canto salgono e dietro a loro il monte introna e si distingue il loro verde canto andar dell'acqua ai gorghi per la china valle nel sordo mormorar sfiorato seguire un'ala stanca per la china valle che batte e volge desolato andar per valli infin che in azzurrina serenità dall'aspre rocce dato un borgo in grigio e vario torreggiare all'alterno pensier pare e dispare sovra l'arido sogno serenato o se come il torrente che rovina e si riposa nell'azzurro uguale se tale alle tue mura la proclina anima al nulla nel suo andar fatale se alle tue mura in pace cristallina tender potessi in una pace uguale e il ricordo specchiar di una divina serenità perduta o tu immortale anima o tu la messe intesa al misterioso coro del vento in vie di lunghe onde tranquille muta e gloriosa per le mie pupille discioglie discioglie il grembo delle luci d'oro o speranza o speranza a mille a mille splendono nell'estate i frutti un coro che è incantato e al suo murmure canoro che vive per miriadi di faville ecco la notte ed ecco vigilarmi e luci e luci ed io lontano e solo quieta è la messe verso l'infinito quieto è lo spirito vanno muticarmi alla notte alla notte intendo solo ombra che torna che era di partito viaggio a monte viteo io vigli dal ponte della nave i colli di spagna svanire nel verde dentro il crepuscolo d'oro la bruna terra celando come una melodia l'ignota scena fanciulla sola come una melodia blu sulla riva dei colli ancora tremare una viola il languidiva la sela celeste sul mare pure i dorati silenzi ad ora ad ora dell'ale varcaron lentamente in un azzurreggiare lontani tinti dei vari colori dai più lontani silenzi nella celeste sera varcarono gli uccelli d'oro la nave già cieca varcando battendo la tenebra coi nostri naufraghi cuori battendo la tenebra l'ale celeste sul mare ma un giorno salirono sopra la nave le gravi matrone di spagna dagli occhi torbidi angelici dai seni gravidi di vertigine quando in una baia profonda di un'isola equatoriale in una baia tranquilla e profonda assai più del cielo notturno noi vedemmo sorgere nella luce incantata una bianca città addormentata ai piedi dei picchi altissimi dei vulcani spenti nel soffio torbido dell'equatore finché dopo molte grida e molte ombre in due un paese ignoto dopo molto cigolio di catene e molto acceso fervore noi lasciamo la città equatoriale verso l'inquieto mare notturno andavamo andavamo per giorni e per giorni le navi gravi di vele molli di caldi soffi incontro passavano lente si presso di sul cassero a noi ne appariva bronzina una fanciulla della razza nuova occhi lucenti e le vesti al vento ed ecco selvaggia la fine di un giorno che apparve la riva selvaggia laggiù sopra la sconfinata marina e vidi come cavalle vertiginose che si scioglievano le dune verso la prateria senza fine deserta senza le case umane e noi volgemmo fuggendo le dune che apparve su un mare giallo della portentosa dovizia del fiume del continente nuovo la capitale marina limpido fresco ed elettrico era il lume della sera e là le alte case parevano deserte laggiù sul mar del pirata della città abbandonata tra il mare giallo e le dune fantasia su un quadro d'ardengo soffici faccia zigzag anatomico che oscura la passione torva di una vecchia luna che guarda sospesa al soffitto in una taverna café chantant d'america la rossa velocità di luci funambola che tanga spagnola cinerina esterica in tango di luci si disfa che guarda nel café chantant d'america sul piano martellato tre fiammelle rosse si sono accese da sé firenze uffizi entro dei punti tuoi multicolori l'arno presago quietamente arena e in riflessi tranquilli frange appena archi severi trasfiori verdifiori azzurro l'arco dell'intercolonno trema rigato tra i palazzi eccelsi candide righe nell'azzurro persi voli su bianca gioventù in colonne batte botte nella nave che si scuote con le navi che percuote di un'aurora sulla prora splende un occhio incandescente il mio passo solitario beve l'ombra per il che nella luce uniforme dalle navi alla città solo il passo che alla notte solitario si percuote per la notte dalle navi solitario ripercuote così vasta così ambigua per la notte così pura l'acqua il mare che ne esala alle rotte nella notte batte cieco per le rotte dentro l'occhio disumano della notte di un destino nella notte più lontano per le rotte della notte il mio passo batte botte Firenze Fiorenza Giglio di potenza virgulto primaverile le mattine di primavera sull'Arno la grazia degli adolescenti che non è grazia al mondo che vinca tua grazia d'aprile vivo vergine continuo alito fresco che vivifica i marmi e fa nascere venere botticelliana i pollini del desiderio gravi da tutte le forme scultorie della bellezza l'alto cielo spirituale le linee delle colline che vagano insieme alla nostalgia acuta di dissolvimento alitata dalle bianche forme della bellezza mentre pure nostra è la divinità del sentirsi oltre la musica del sogno abitato di immagini plastiche l'Arno qui ancora ha tremiti freschi poi lo occupa un silenzio dei più profondi nel canale delle colline basse monotone toccando le piccole città etrusche uguale oramai sino alle foci lasciando i bianchi trofei di pisa il duomo prezioso traversato dalla trave colossale che chiude nella sua nudità un così vasto soffio marino a signa nel ronzio musicale e assonnante ricordo quel profondo silenzio il silenzio di un'epoca sepolta di una civiltà sepolta e come una fanciulla etrusca possa rattristare il paesaggio nel vico centrale osterie malfamate botteghe di rigattieri bislacchi ottoni disparati un'osteria sempre deserta di giorno mostra la sera dietro la vetrata un'affaccendarsi di figure losche grida e richiami beffardi e brutali si spandono per il vico quando qualche avventore entra in faccia nel vico breve e stretto c'è una finestra unica ad inferiata nella parete rossa corrosa di un vecchio palazzo dove dietro le sbarre si vedono affacciati dei visi ebeti di prostitute disfatte a cui il belletto dà un aspetto tragico di pagliacci quel passaggio deserto fetido di un orinatoio della muffa dei muri corrosi ha per sola prospettiva in fondo l'osteria i pagliacci ritinti sembrano seguire curiosamente la vita che si svolge dietro all'invetriata tra il fumo delle pastasciutte acide le risa dei mantenuti dalle femmine e i silenzi improvvisi che provoca la squadra mobile tre minorenni dondolano monotonamente le loro grazie precoci tre tedeschi rsuti sparuti e scalcagnati seguono compostamente attorno ad un litro uno di loro dalla faccia di cristo è rivestito da una tunica da prete che tiene raccolta sulle ginocchia fumo acre delle pastasciutte tinire di piatti e di bicchieri risa dei maschi dalle dita piene di anelli che si lasciano accarezzare dalle femmine ora che hanno mangiato passano le serve nell'aria acre di fumo gettando un richiamo musicale paste in un quadro a bianco e nero una ragazza bruna con una chitarra mostra i denti e il bianco degli occhi appesa in alto serenata sui lungarni mi investe un soffio stanco dalle colline fiorentine porta un profumo di corolle smorte misto a un odor di lacche di vernici di pitture antiche percettibile appena Merezkovski Faenza una grossa torre barocca dietro la ringhiera una lampada accesa appare sulla piazza al capo di una lunga contrada dove tutti i palazzi sono rossi e tutti hanno una ringhiera corrosa le contrade alle svolte sono deserte qualche matrona piena di fascino nell'aria si accumula qualche cosa di danzante ascolto la grossa torre barocca ora accesa mette nell'aria un senso di liberazione l'occhio dell'orologio trasparente in alto appare che illumina la sera le frecce dorate una piccola madonna bianca si distingue già dietro la ringhiera con la piccola lucerna corrosa accesa e già la grossa torre barocca è vuota e si vede che porta illuminati i simboli del tempo e della fede la piazza ha un carattere di scenario nelle loggie ad archi bianchi leggeri e potenti passa la pescatrice povera nello scenario di caffè concerto rete sul capo e le spalle di velo nero tenue fitto di neri punti per la piazza viva di archi leggeri e potenti accanto una rete nera a triangolo a berretta ricade su una spalla che si schiude un viso bruno aquilino d'indovina uguale alla notte di Michelangelo Ophelia la mia ostessa è pallida e le lunghe ciglia le frangiano appena gli occhi il suo viso è classico e insieme avventuroso osservo che ha le labbra morse dello spagnolo della dolcezza italiana e insieme il ricordo il riflesso dell'antica gioventù latina ascolto i discorsi la vita ha qui un forte senso naturalistico come in Spagna felicità di vivere in un paese senza filosofia il museo Ribera e Baccarini nel corpo dell'antico palazzo rosso affocato nel meriggio sordo l'ombra cova sulla rozza parete delle nude stampe scheletriche Dürer Ribera Ribera il passo di danza del satiro a guzzo su sileno sceno briaco l'eco dei secchi accordi chiaramente rifluente nell'ombra che è sorda ragazzine alla marinara le lisce gambe latte che passano a scatti strisciando spinte da un vago prurito bianco un delicato busto di adolescente luce gioconda dello spirito italiano sorride una bianca purità virginia conservata nei delicati incavi del marmo grandi figure della tradizione classica chiudono la loro forza tra le ciglia Dualismo lettera aperta a Manuelita e Cegarrai voi adorabile creola dagli occhi neri e scintillanti come metallo in fusione voi figlia generosa della prateria nutrita di aria vergine voi tornate ad apparirmi col ricordo lontano anima dell'oasi dove la mia vita ritrovò un istante il contatto con le forze del cosmo io vi rivedo Manuelita il piccolo viso armato dell'ala battagliera del vostro cappello la piuma di struzzo avvolta e ondulante eroicamente i vostri piccoli passi pieni di slancio contenuto sopra il terreno delle promesse eroiche tutta mi siete presente esile e nervosa la cipria sparsa come neve sul vostro viso consunto da un fuoco interno le vostre vesti di rosa che proclamavano la vostra verginità come un'aurora piena di promesse e ancora il magnetismo di quando voi chinaste il capo voi fiore meraviglioso di una razza eroica mi attira nonostante il tempo ancora verso di voi eppure Manuelita sappiatelo se lo potete io non pensavo non pensavo a voi io mai non ho pensato a voi di notte nella piazza deserta quando nuvole vaghe correvano verso strane costellazioni alla triste luce elettrica io sentivo la mia infinita solitudine la prateria si alzava come un mare argentato agli sfondi e rigetti di quel mare miseri uomini feroci uomini ignoti chiusi nel loro cupo volere storie sanguinose subito dimenticate che rivivevano improvvisamente nella notte tessevano attorno a me la storia della città giovine e feroce conquistatrice implacabile ardente di un'acre febbre di denaro e di gioia immediate io vi perdevo allora Manuelita perdonate tra la turba delle signorine elastiche dal viso molle inconsciamente feroce violentemente eccitante tra le due bande di capelli lisci nell'immobilità delle idee della razza il silenzio era scandito dal trotto monotono di una pattuglia e allora il mio anelito infrenabile andava lontano da voi verso le calme oasi della sensibilità della vecchia Europa e mi si stringeva con violenza il cuore entravo ricordo allora nella biblioteca io che non potevo Manuelita io che non sapevo pensare a voi le lampade elettriche oscillavano lentamente su dalle pagine risuscitava a un mondo defunto sorgevano immagini antiche che oscillavano lentamente con l'ombra del paralume e sovra il mio capo gravava un cielo misterioso gravido di forme vaghe rotto a tratti da gemiti di melodramma larve che si scioglievano mute per rinascere a vita inestinguibile nel silenzio pieno delle profondità meravigliose del destino dei ricordi perduti delle immagini si componevano già morte mentre era più profondo il silenzio rivedo ancora Parigi Place d'Italie le baracche i carrozzoni i magri cavalieri dell'irreale dal viso essiccato dagli occhi perforanti di nostalgie feroci tutta la grande piazza ardente di un concerto infernale stridente e irritante le bambine dei bohemian i capelli sciolti gli occhi arditi e profondi congelati in un languore ambiguo amaro attorno dello stagno liscio e deserto e infine lei dimentica lontana l'amore il suo viso di zingara nell'onda dei suoni e delle luci che si colora di un incanto irreale e noi in silenzio attorno allo stagno pieno di chiarori rossastri e noi ancora stanchi del sogno vagabondare a caso per quartieri ignoti fino a stenderci stanchi sul letto di una taverna lontana tra il soffio caldo del vizio noi là nell'incertezza e nel rimpianto colorando la nostra volutà di riflessi irreali e così lontane da voi passavano quelle ore di sogno ore di profondità mistiche e sensuali che scioglievano in tenerezze i grumi più acri del dolore ore di felicità completa che aboliva il tempo e il mondo intero lungo sorso alle sorgenti dell'oblio e vi rivedevo Manuelita poi che vigilavate pallida e lontana voi anima semplice e chiusa nelle vostre semplici armi so Manuelita voi cercavate la grande rivale so la cercavate nei miei occhi stanchi che mai non vi appresero nulla ma ora se lo potete sappiate io dovevo restare fedele al mio destino era un'anima inquieta quella di cui mi ricordavo sempre quando uscivo a sedermi sulle panchine della piazza deserta sotto le nubi in corsa essa era per cui solo il sogno mi era dolce essa era per cui io dimenticavo il vostro piccolo corpo convulso nella stretta del guanciale il vostro piccolo corpo pericoloso tutto adorabile di snellezza e di forza eppure vi giuro Manuelita io vi amavo e vi amo e vi amerò sempre di più di qualunque altra donna dei due mondi sogno di prigione nel viola della notte odo canzoni bronzee la cella è bianca il giaciglio è bianco la cella è bianca piena di un torrente di voci che muoiono nelle angeliche cune delle voci angeliche bronzee è piena la cella bianca silenzio il viola della notte inrabeschi dalle sbarre bianche il blu del sonno penso ad Anica stelle deserte sui monti nevosi strade bianche deserte poi chiese di marmo bianche nelle strade Anica canta un buffo dall'occhio infernale la guida che grida ora il mio paese tra le montagne io al parapetto del cimitero davanti alla stazione che guardo il cammino nero delle macchine su giù non è ancora notte silenzio occhiuto di fuoco le macchine mangiano rimangiano il nero silenzio nel cammino della notte un treno si sgonfia arriva in silenzio è fermo la porpora del treno morde la notte dal parapetto del cimitero le occhiaie rosse che si gonfiano nella notte poi tutto mi pare si muta in rombo da un finestrino in fuga io io calzo le braccia nella luce il treno mi passa sotto rombando come un demonio la giornata di un nevrastenico bologna la vecchia città dotta e sacerdotale era avvolta di nebbia nel pomeriggio di dicembre i colli trasparivano più lontani sulla pianura percossa di strepiti sulla linea ferroviaria si scorgeva vicino in uno scorcio falso di luce plumbe allo scalo delle merci lungo la linea di circonvallazione passavano pomposamente sfumate figure femminile avvolte in pellicce i cappelli copiosamente romantici avvicinandosi a piccole scosse automatiche rialzando la gorgera carnosa come volatili di bassa corte dei colpi sordi dei fischi dallo scalo accentuavano la monotonia diffusa nell'aria il vapore delle macchine si confondeva con la nebbia i fili si appendevano e si riappendevano ai grappoli di campanelle dei pali telegrafici che si susseguivano automaticamente dalla breccia dei bastioni rossi corrosi nella nebbia si aprono silenziosamente le lunghe vie il malvagio vapore della nebbia intristisce tra i palazzi velando la cima delle torri le lunghe vie silenziose deserte come dopo il saccheggio delle ragazze tutte piccole tutte scure artificiosamente avvolte nella sciarpa attraversano saltellando le vie rendendole più vuote ancora e nell'incubo della nebbia in quel cimitero esse mi sembrano a un tratto tanti piccoli animali tutte uguali saltellanti tutte nere che vadano a covare in un lungo letargo un loro malefico sogno numerose le studentesse sotto i portici si vede subito che siamo in un centro di cultura guardano a volte con l'ingenuità di Ofelia tre a tre parlando ai fior di labbra formano sotto i portici il corteo pallido e interessante delle grazie moderne le mie colleghe che vanno a lezione non hanno l'arduo sorriso d'annunziano palpitante nella gola come le letterate ma più raro un sorriso e più severo intento e masticato di prognosi riservata le scienziate caffè è passata la russa la piaga delle sue labbra ardeva nel suo viso pallido è venuta ed è passata portando il fiore la piaga delle sue labbra con un passo elegante troppo semplice e troppo conscio è passata la neve seguita a cadere e si scioglie indifferente nel fango della via la sartina e l'avvocato ridono e chiacchierano i cocchieri imbacuccati tirano fuori la testa dal bavero come bestie stupite tutto mi è indifferente oggi risalta tutto il grigio monotono e sporco della città tutto fonde come la neve in questo pantano e in fondo sento che è dolce questo di leguarsi di tutto quello che ci ha fatto soffrire tanto più dolce che presto la neve si stenderà ineluttabilmente in un lenzuolo bianco e allora potremo riposare in sogni bianchi ancora c'è uno specchio avanti a me e l'orologio batte la luce mi giunge dai portici attraverso le cortine della vetrata prendo la penna scrivo cosa non so ho il sangue alle dita scrivo l'amante nella penombra si aggraffia al viso dell'amante per scarnificare il suo sogno eccetera ancora per la via tristezza acuta mi ferma il mio antico compagno di scuola già allora bravissimo ed ora di già in belle lettere guercio professor purulento mi tenta mi confessa con un sorriso sempre più lercio conclude potresti provare a mandare qualcosa all'amore illustrato via ecco inevitabile sotto i portici lo sciame aeroplanante delle signorine intellettuali che ride e fa glu glu mostrando i denti in caccia sembra di tutti i nemici della scienza della cultura che va a frangere ai piedi della cattedra già è l'ora vado a infangarmi in mezzo alla via l'ora che l'illustre somiero rampa con il suo carico di nera scienza catalogale sul luscio di casa mi volgo e vedo il classico baffuto colossale emissario ah i diritti della vecchiezza ah quanti maramaldi notte davanti al fuoco lo specchio nella fantasmagoria profonda dello specchio i corpi ignudi avvicendano muti e i corpi lassi e vinti nelle fiamme inestinte e mute e come fuori del tempo i corpi bianchi stupiti inerti nella fornace opaca bianca dal mio spirito esausto silenziosa si sciolse Eva si sciolse e mi risvegliò passeggio sotto l'incubo dei portici una goccia di luce sanguigna poi l'ombra poi una goccia di luce sanguigna la dolcezza dei seppelliti scompaio in un vicolo ma dall'ombra sotto un lampione si imbianca un'ombra che ha le labbra tinte o Satana tu che le troie notturne metti in fondo ai quadrivi o tu che dall'ombra mostri l'infame cadavere di Ofelia o Satana abbi pietà della mia lunga miseria fine del capitolo terzo capitolo quarto varie e frammenti barche amorrate le vele le vele le vele che schioccano e frustano al vento che gonfia divane sequele le vele le vele le vele che tesson e tesson lamento volubil che l'onda che ammorza nell'onda volubile smorza nell'ultimo schianto crudele le vele le vele le vele frammento Firenze ed i piedini andavano armoniosi portando i cappelloni battaglieri che armavano di un'ala gli occhi fieri dell'or languore solo nel bel giorno scampanava la Pasqua per la via Pampa Chi è re usted mate? uno spagnolo mi profferse a bassa voce quasi a non turbare il profondo silenzio della Pampa le tende si allungavano a pochi passi da dove noi seduti in circolo in silenzio guardavamo a tratti furtivamente le strane costellazioni che doravano l'ignoto della prateria notturna un mistero grandioso e vehemente ci faceva fluire con refrigerio di fresca vena profonda il nostro sangue nelle vene che noi assaporavamo con volutà misteriosa come nella coppa del silenzio purissimo e stellato Chi è re usted mate? ricevetti il vaso e succhiai la calda bevanda gettato sull'erba vergine in faccia alle strane costellazioni io mi andavo abbandonando tutto ai misteriosi giochi dei loro arabeschi cullato deliziosamente dai rumori attutiti del bivacco i miei pensieri fluttuavano si susseguivano i miei ricordi che deliziosamente sembravano sommergersi per riapparire a tratti lucidamente trasumanati in distanza come per un eco profondo e misterioso dentro l'infinita maestà della natura lentamente gradatamente io assorgevo all'illusione universale dalle profondità del mio essere e della terra io ribattevo per le vie del cielo il cammino avventuroso degli uomini verso la felicità attraverso i secoli le idee brillavano della più pura luce stellare drammi meravigliosi i più meravigliosi dell'anima umana palpitavano e si rispondevano attraverso le costellazioni una stella fluente in corsa magnifica segnava in linea gloriosa la fine di un corso di storia sgravata la bilancia del tempo sembrava risollevarsi lentamente oscillando per un meraviglioso attimo immutabilmente nel tempo e nello spazio alternandosi i destini eterni un disco livido spettrale spuntò all'orizzonte lontano profumato irraggiando riflessi gelidi d'acciaio sopra la prateria il teschio che si levava lentamente era l'insegna formidabile di un esercito che lanciava torme di cavalieri con le lance in resta acutissime lucenti gli indiani morti e vivi si lanciavano alla riconquista del loro dominio di libertà in lancio fulmineo le erbe piegavano in gemito leggero al vento del loro passaggio la commozione del silenzio intenso era prodigiosa che cosa fuggiva sulla mia testa fuggivano le nuvole e le stelle fuggivano mentre che dalla pampa nera scossa che sfuggiva a ratti nella selvaggia nera corsa del vento ora più forte ora più fievole ora come un lontano fragore ferreo a tratti alla malinconia più profonda dell'errante un richiamo dalle criniere dell'erbe scosse come alla malinconia più profonda dell'eterno errante per la pampa riscossa come un richiamo che fuggiva lugubre ero sul treno in corsa disteso sul vagone sulla mia testa fuggivano le stelle e i soffi del deserto in un fragore ferreo incontro le ondulazioni come di dorsi di belve in agguato selvaggia nera corsa dai venti la pampa che mi correva incontro per prendermi nel suo mistero che la corsa penetrava penetrava con la velocità di un cataclisma dove un atomo lottava nel turbine assordante nel lugubre fracasso della corrente irresistibile dove ero? io ero in piedi io ero in piedi sulla pampa nella corsa dei venti in piedi sulla pampa che mi volava incontro per prendermi nel suo mistero un nuovo sole mi avrebbe salutato al mattino io correvo tra le tribù indiane od era la morte od era la vita e mai mi parve che mai quel treno non avrebbe dovuto arrestarsi nel mentre che il rumore lugubre delle ferramenta ne commentava incomprensibilmente il destino poi la stanchezza nel gelo della notte la calma lo stendersi sul piatto di ferro il concentrarsi nelle strane costellazioni fuggenti tra lievi veli argentei e tutta la mia vita tanto simile a quella corsa cieca fantastica infrenabile che mi tornava alla mente in flutti amari e vehementi la luna illuminava ora tutta la pampa deserta e uguale in un silenzio profondo solo a tratti nuvole scherzanti un poco la luna ombre improvvise correnti per la prateria e ancora una chiarità immensa e strana nel gran silenzio la luce delle stelle ora impassibili era più misteriosa sulla terra infinitamente deserta una più vasta patria il destino ci aveva dato un più dolce calor naturale era nel mistero della terra selvaggia e buona ora assopito io seguivo degli echi di un'emozione meravigliosa echi di vibrazioni sempre più lontane finché pure con gli echi l'emozione meravigliosa si spense e allora fu che nel mio intorpidimento finale io sentii con delizia l'uomo nuovo nascere l'uomo nascere riconciliato con la natura ineffabilmente dolce e terribile deliziosamente e orgogliosamente succhi vitali nascere alle profondità dell'essere fluire dalle profondità della terra il cielo come la terra in alto misterioso puro deserto dall'ombra infinito mi ero alzato sotto le stelle impassibili sulla terra infinitamente deserta e misteriosa dalla sua tenda l'uomo libero che vi ossì par le guffre regetté toname dalle trente le trente desesperie decimere fulgurante in un ampio stanzone pulverulento turbinavano i rifiuti della società io dopo due mesi di cella ansioso di rivedere degli esseri umani ero rigettato come da onde ostili camminavano velocemente come pazzi ciascuno assorto in ciò che formava l'unico senso della sua vita la sua colpa dei frati grigi dal volto sereno troppo sereno assisi vigilavano in un angolo una testa spasmodica una barba rossastra un viso emaciato disfatto coi segni di una lotta terribile e vana era il russo violinista e pittore curvo sull'orlo della stufa scriveva febbrilmente un uomo in una notte di dicembre solo nella sua casa sente il terrore della sua solitudine pensa che fuori degli uomini forse muoiono di freddo ed esce per salvarli al mattino quando ritorna solo trova sulla sua porta una donna morta assiderata e si uccide parlava quando mentre mi fissava con gli occhi spaventati e vuoti io cercando in fondo degli occhi grigio opachi uno sguardo uno sguardo mi parve di distinguere che li riempiva non di terrore quasi infantile inconscio come di meraviglia il russo era condannato da diciannove mesi rinchiuso affamato spiato implacabilmente doveva confessare aveva confessato e il supplizio del fango con la loro placida gioia i frati col loro ghigno muto i delinquenti gli avevano detto quando con una parola con un gesto con un pianto irrefrenabile nella notte aveva volta a volta scoperto un po' del suo segreto ora io lo vedevo chiudersi gli orecchi per non udire il rombo come di torrente sassoso del continuo strisciare dei passi erano i primi giorni che la primavera si svegliava in fiandra dalla camerata a volte la camerata dei veri pazzi dove ora mi avevano messo oltre i vetri spessi oltre le sbarre di ferro io guardavo il cornicione profilarsi al tramonto un pulviscolo d'oro riempiva il prato e poi lontana la linea muta della città rotta di torri gotiche e così ogni sera coricandomi nella mia prigionia salutavo la primavera e una di quelle sere seppi il russo era stato ucciso il pulviscolo d'oro che avvolgeva la città parve ad un tratto sublimarsi in un sacrificio sanguigno quando i riflessi sanguigni del tramonto credei mi portassero il suo saluto chiusi le palpebre restai lungamente senza pensiero quella sera non chiesi altro vidi che intorno si era fatto scuro nella camerata non c'era che il tanfo il respiro sordo dei pazzi addormentati dietro le loro chimere col capo affondato sul guanciale seguivo in aria delle farfalline che scherzavano attorno alla lampada elettrica nella luce scialba e gelida una dolcezza acuta una dolcezza di martirio del suo martirio mi si torceva pei nervi febbrile curva sull'orlo della stufa la testa barbuta scriveva la penna scorreva strideva spasmodica perché era uscito per salvare altri uomini un suo ritratto di delinquente un insensato severo nei suoi abiti eleganti la testa portata alta con dignità animale un altro un sorriso l'immagine di un sorriso ritratta a memoria la testa della fanciulla d'este poi teste di contadini russi teste barbute tutte teste teste ancora teste la penna scorreva strideva spasmodica perché era uscito per salvare altri uomini curvo sull'orlo della stufa la testa barbuta il russo scriveva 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 non essendovi in belgio l'estradizione legale per i delinquenti politici avevano compito l'ufficio i frati della carità cristiana passeggiata in tram in america e ritorno aspro preludio di sinfonia sorda tremante violino a corda elettrizzata tram che corre in una linea nel cielo ferreo di fili curvi mentre la mole bianca della città torreggia come un sogno moltiplicato miraggio di enormi palazzi regali e barbari i diademi elettrici spenti corro col preludio che tremola si assorda riprende si afforza e libero sgorga davanti al molo alla piazza densa di navi e di carri gli alti cubi della città si sparpagliano tutti per il golfo in dadi infiniti di luce striati d'azzurro nel mentre il mare tra le tanaglie del molo come un fiume che fugge tacito pieno di singhiozzi taciuti corre veloce verso l'eternità del mare che si balocca e complotta laggiù per rompere la linea dell'orizzonte ma mi parve che la città scomparisse mentre che il mare rabbrividiva nella sua fuga veloce sulla poppa balzante io già ero portato lontano nel turbinare delle acque il molo gli uomini erano scomparsi fusi come in una nebbia cresceva l'odore mostruoso del mare la lanterna spenta s'alzava il gorgoglio dell'acqua tutto annegava irremissibilmente il battito forte nei fianchi del bastimento confondeva il battito del mio cuore e ne svegliava un vago dolore intorno come se stesse per aprirsi un bubone ascoltavo il gorgoglio dell'acqua l'acqua a volte mi pareva musicale poi tutto ricadeva in un rombo e la terra e la luce mi erano strappate inconsciamente come amavo ricordo il tonfo sordo della prora che si sprofonda nell'onda che la raccoglie e la culla un brevissimo istante e la rigetta in alto leggera nel mente il battello è una casa scossa dal terremoto che pencola terribilmente e fa un secondo sforzo contro il mare tenace e riattacca a concertare con i suoi alberi una certa melodia beffarda nell'aria una melodia che non si ode si indovina solo alle scosse di danza bizzarra che la scuotono c'erano due povere ragazze sulla poppa leggera siamo della leggera te non la rivedi più la lanterna di genova eh che importava in fondo ballasse il bastimento ballasse fino a buenos aires questo dava allegria e il mare se la rideva con noi del sorriso così buffo e sorgnone non so se fosse la bestialità irritante del mare il disgusto che quel grosso bestione col sorriso mi dava basta i giorni passavano tra i sacchi di patate avevo scoperto un rifugio gli ultimi raggi rossi del tramonto che illuminavano la costa deserta costeggiavano da un giorno bellezza semplice di tristezza maschia oppure a volte quando l'acqua saliva ai finestrini io seguivo il tramonto equatoriale sul mare volavano uccelli lontano dal nido ed io pure ma senza gioia poi sdraiato in coperta restavo a guardare gli alberi d'ondolare nella notte tiepida in mezzo al rumore dell'acqua riodo il preludio scordato delle rozze corde sotto l'arco di violino del tram domenicale i piccoli dadi bianchi sorridono sulla costa tutti in cerchio come una dentiera enorme tra il fetido odore di catrame di carbone misto al nauseante odor di infinito fumano i vapori agli scali desolati domenica per il porto pieno di carcasse delle lente file umane formiche dell'enorme ossario nel mentre tra le tanaglie del molo rabbrividisce un fiume che fugge tacito pieno di singhiozzi taciuti fugge veloce verso l'eternità del mare che si balocca e complotta laggiù per rompere la linea dell'orizzonte l'incontro di regolo ci incontrammo nella circonvallazione a mare la strada era deserta nel calore pomeridiano guardava con occhio abbarbagliato il mare quella faccia l'occhio strabigo si volse ci riconoscemmo immediatamente ci abbracciamo come va come va a braccetto lui voleva condurmi in campagna poi io lo decisi invece a calare sulla riva del mare stesi sui ciottoli della spiaggia seguitavamo le nostre confidenze calmi era tornato d'America tutto pareva naturale ed atteso ricordavamo l'incontro di quattro anni fa laggiù in America e il primo per la strada di pavia lui scalcagnato col collettone alle orecchie ancora il diavolo ci aveva riuniti per quale perché cuori leggeri noi non pensamo a chiedercelo parlammo parlammo finché sentimmo chiaramente il rumore delle onde che si frangevano sui ciottoli della spiaggia alzamo la faccia alla luce cruda del sole la superficie del mare era tutta abbagliante bisognava mangiare andiamo avevo accettato di partire andiamo senza entusiasmo e senza esitazione andiamo l'uomo o il viaggio il resto o l'incidente ci sentiamo puri mai ci eravamo piegati a sacrificare alla mostruosa assurda ragione il paese natale quattro giorni di sguattero pasto di rifiuti tra i miasmi della lavatura grassa andiamo impestato a più riprese sifilitico alla fine bevitore scialacquatore con in cuore il demone della novità che lo gettava a colpi di fortuna che gli riuscivano sempre quella mattina i suoi nervi saturi l'avevano tradito ed era restato per un quarto d'ora paralizzato dalla parte destra l'occhio strabico fisso sul fenomeno toccando con mano irritata la parte immota si era riavuto era venuto da me e voleva partire ma come partire la mia pazzia tranquilla quel giorno lo irritava la paralisi lo aveva esacerbato lo osservavo aveva ancora la faccia a destra atona e contratta e sulla guancia destra il solco di una lacrima ma di una lacrima sola involontaria caduta dall'occhio restato fisso voleva partire camminavo camminavo nell'amorfismo della gente ogni tanto rivedevo il suo sguardo strabico fisso sul fenomeno sulla parte immota che sembrava attrarlo irresistibilmente vedevo la mano irritata che toccava la parte immota ogni fenomeno è per sé sereno voleva partire mai ci eravamo piegati a sacrificare alla mostruosa assurda ragione e ci lasciamo stringendoci semplicemente la mano in quel breve gesto noi ci lasciamo senza accorgercene ci lasciamo così puri come due idii noi liberi liberamente ci abbandonammo all'irreparabile scirocco Bologna era una melodia era un alito qualche cosa era fuori dei vetri aprì la finestra era lo scirocco e delle nuvole in corso al fondo del cielo curvo non c'era là il mare si ammucchiavano nella chiarità argentea dove l'aurora aveva lasciato un ricordo dorato tutto attorno la città mostrava le sue travature colossali nei palchi aperti dei suoi torrioni umida ancora della pioggia recente che aveva imbrunito il suo mattone dava l'immagine di un grande porto deserto e velato aperto nei suoi granai dopo la partenza avventurosa nel mattino mentre che nello scirocco sembravano ancora giungere in soffi caldi e lontani di laggiù i riflessi d'oro delle bandiere e delle navi che barcavano la curva dell'orizzonte si sentiva l'attesa in un brusio di voci tranquille le voci argentine dei fanciulli dominavano liberamente nell'aria la città riposava del suo faticoso fervore era una vigilia di festa la vigilia di Natale sentivo che tutto posava ricordi speranze anch'io li abbandonavo all'orizzonte curvo laggiù e l'orizzonte mi sembrava volerli cullare coi riflessi frangiati delle sue nuvole mobili all'infinito ero libero ero solo nella giocondità dello scirocco mi beavo dei suoi soffi tenui vedevo la nebulosità invernale che fuggiva davanti a lui le nuvole che si riflettevano laggiù sull'astrico chiazzato in riflessi argentei sulla fugace chiarità perlacia dei visi femminili trionfanti negli occhi dolci e cupi sotto lo scorcio dei portici seguivo le vaghe creature rasenti dai pennacchi melodiosi sentivo il passo melodioso smorzato nella cadenza lieve ed uguale poi guardavo le torri rosse dalle travi nere dalle balaustrate aperte che vegliavano deserte sull'infinito era la vigilia di natale ero uscito un grande portico rosso dalle lucerne moresche dei libri che avevo letti nella mia adolescenza erano esposti a una vetrina tra le stampe in fondo la luminosità marmorea di un grande palazzo moderno i fusti d'acciaio curvi di globi bianchi ai quattro lati la piazzetta di san giovanni era deserta la porta della prigione senza le belle fanciulle del popolo che altre volte vi avevo viste attraverso una piazza dorata da piccoli sepolcreti nella scia bianca del suo pennacchio una figura giovine e gli occhi grigi la bocca dalle linee rose e tenui passò nella vastità luminosa del cielo sbiancava nel cielo fumoso la melodia dei suoi passi qualche cosa di nuovo di infantile di profondo era nell'aria commossa il mattone rosso ringiovanito dalla pioggia sembrava esalare dei fantasmi torbidi condensati in ombre di dolore virgineo che passavano nel suo torbido sogno contigui uguali gli archi perdendosi gradatamente nella campagna tra le colline fuori della porta poi una grande linea che apparve passò una grandiosa virgine a testa reclina d'ancella mossa di un passo giovine non domo alla cadenza offrendo il contorno della mascella rosea e forte e a tratti la luce obliqua dell'occhio nero al di sopra dell'omero servile del braccio onusti di giovinezza muta le serve ingenue affaccendate con le sporte colme di vettovaglie vagavano pettinate artificiosamente la loro fresca grazia fuori della porta tutta verde la campagna intorno le grandi masse luminose degli alberi gravavano sui piccoli la loro linea nel cielo aggiungeva un carattere di fantasia la luce un organetto che tentava la modesta poesia del popolo sotto una ciminiera altissima sui terreni vaghi tra le donne variopinte sulle porte le contrade cupe della città tutte vive di tentacoli rossi verande e ritorri dalle travature enormi sotto il cielo corvo gli ultimi soffi di riflessi caldi e lontani nella grande chiarità bagliante e uguale quando per l'arco della porta mi inoltrai nel verde e il cannone tonò mezzogiorno solo coi passeri intorno che si commossero in breve volteggio attorno al lago leonardesco crepuscolo mediterraneo crepuscolo mediterraneo perpetuato di voci che nella sera si esaltano di lampade che si accendono chi ti inscenò nel cielo più vasta più ardente del sole notturna estate mediterranea chi può dirsi felice che non vide le tue piazze felici i vichi dove ancora in alto battaglia glorioso il lungo giorno in fantasmi d'oro nel mentre all'ombra dei lampioni verdi nell'arabesco di marmo un mito si cova che torce le braccia di marmo verso i tuoi dorati fantasmi notturna notturna estate mediterranea chi può dirsi felice che non vide le tue piazze felici e le tue vie tortuose di palazzi e palazzi marini e dove il mito si cova mentre dalle volte un altro mito si cova che illumina solitaria limpida cubica la lampada colossale a spigoli verdi ed ecco che sul tuo porto fumoso di antenne ecco che sul tuo porto fumoso di molli cordami dorati per le tue vie mi appaiono in grave incesso giovani forme di già presaghe al cuore di una bellezza immortale appaiono rilevando al passo un lato della persona gloriosa del puro viso ove l'occhio rideva nel tenero agile ovale suonavano le chitarre all'incesso della dea profumi vari gravavano l'aria l'accordo delle chitarre si addolciva da un vico ambiguo nell'armonioso clamore della via che ripida calava al mare le insegne rosse delle botteghe promettevano vini d'oriente dal profondo splendore opalino mentre a me trepidante la vita passava avanti nelle immortali forme serene l'amaro l'acuto balbettio del mare subito spento all'angolo di una via spento apparso e subito spento il dio d'oro del crepuscolo bacia le grandi figure sviadite sui muri degli alti palazzi le grandi figure che anelano a lui come a un più antico ricordo di gloria di gioia un bizzarro palazzo settecentesco sporge all'angolo di una via signorile e fatuo fatuo della sua antica nobiltà mediterranea ai piccoli balconi i sostegni di marmo si attorcono in se stessi con bizzarria la grande finestra verde chiude nel segreto delle imposte la capricciosa speculatrice la tiranna agile bruno rosata e la via barocca vive di una duplice vita in alto nei trofei di gesso di una chiesa gli angioli paffuti e bianchi sciolgono la loro pompa convenzionale mentre che sulla via le perfide fanciulle brune mediterranee brunite d'ombra di luce si bisbigliano all'orecchio all'eparo delle ali teatrali e pare fuggano cacciate verso qualche inferno in quell'esplosione di gioia barocca mentre tutto tutto si annega nel dolce rumore dell'ali sbattute degli angioli che riempie la via piazza sarzano all'antica piazza dei tornei salgono strade e strade e nell'aria pura si prevede sotto il cielo e il mare l'aria pura è appena segnata di nubi leggere l'aria è rosa un antico crepuscolo ha tinto la piazza e le sue mura e dura sotto il cielo che dura estate rosea di più rosea estate intorno nell'aria del crepuscolo si intendono delle risa serenamente e dalle mura sporge una torricella rosa tra l'edera che cela una campana mentre accanto una fonte sotto una cupoletta getta acqua acqua ed acqua senza fretta nella vetta con il busto di un savio imperatore acqua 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 getta senza fretta con in vetta il busto cieco di un savio imperatore romano un vertice colorito dall'altra parte della piazza mette quadretta da quattro cuspidi una torre quadrata mette quadretta svariate di smalto un riso acuto nel cielo oltre il tortueggiare sopra dei vicoli il velo rosso del roso mattone e da quel riso odo risponde l'oblio l'oblio così caro alla statua del pagano imperatore sopra la cupoletta dove l'acqua zampilla senza fretta sotto lo sguardo cieco del savio imperatore romano dal ponte sopra la città odo le ritmiche cadenze mediterranee i colli mi appaiono spogli con le loro torri attraverso le sbarre verdi ma laggiù le farfalle innumerevoli della luce riempiono il paesaggio di un'immobilità di gioia inesauribile le grandi case rose tra i meandri verdi continuano a illudere il crepuscolo sulla piazza acciottolata rimbalza un ritmico strido un fanciullo a sbalzi che fugge melodiosamente un chiarore in fondo al deserto della piazza sale tortuoso dal mare dove i vicoli verdi di muffa calano in tranelli d'ombra in mezzo alla piazza mozza la testa guarda senz'occhi sopra la cupoletta una donna bianca appare a una finestra aperta è la notte mediterranea dall'altra parte della piazza la torre quadrangolare s'alza accesa sul corroso mattone e su a capo dei vicoli gonfi cupi tortuosi palpitanti di fiamme la quadricuspide vetta quadretta ride svariata di smalto mentre nel fondo bianca e torbi dal lato dei lampioni verdi la lussuria siede imperiale accanto il busso dagli occhi bianchi rosi e vuoti e l'orologio verde come un bottone in alto aggancia il tempo all'eternità della piazza la via la via si torce e sprofonda come nubi sui colli le case veleggiano ancora tra lo svariare del verde e si scorge in fondo il trofeo della vm tutto bianco che vibra d'ali nell'aria genova poiché la nube si fermò nei cieli lontano sulla tacita infinita marina chiusa nei lontani veli e ritornava l'anima partita che tutto a lei d'intorno era già arcanamente illustrato del giardino il verde sogno nell'apparenza sovrumana delle corrusche sue statue superbe e udì canto udì voce di poeti nelle fonti e le sfingi sui frontoni benigne un primo oblio parvero ai proni umani ancor largire dai segreti dedali uscì sorgeva un torreggiare bianco nell'aria i numeri dal mare parvero i bianchi sogni dei mattini lontano di leguando incatenare come un ignoto turbine di suono tra le vele di spuma udìvo il suono pieno era il sole di maggio sotto la torre orientale nelle terrazze verdi nella lavagna cinerea dilaga la piazza al mare che addensa le navi in esausto ride l'arcato palazzo rosso dal portico grande come le cateratte del miagara canta ride svaria ferrea la sinfonia feconda urgente al mare genova canta il tuo canto entro una grotta di porcellana assorbendo caffè guardavo dall'invetriata la folla salire veloce tra le venditrici uguali a statue porgenti frutti di mare con rauche grida cadenti sulla bilancia immota così ti ricordo ancora e ti rivedo imperiale super lerta tumultuante verso la porta disserrata contro l'azzurro serale fantastica di trofei mitici tra torri nude al sereno a te aggrappata rintorno la febbre della vita pristina e per i vichi rubrici di fanali il canto instornellato delle prostitute e dal fondo il vento del mar senza posa per i vichi marini nell'ambigua sera cacciava il vento tra i fanali preludi tra il groviglio delle navi i palazzi marini avevan bianchi arabeschi nell'ombra illanguidita ed andavamo io e la sera ambigua ed io gli occhi alzavo su ai mille mille e mille occhi benevoli delle chimere nei cieli quando melodiosamente d'alto sale il vento come bianca finse una visione di grazia come dalla vicenda infaticabile delle nuvole e delle stelle dentro del cielo serale dentro il vico marino in alto sale dentro il vico che rosse in alto sale marino l'ali rosse dei fanali rabescavano l'ombra illanguidita che nel vico marino in alto sale che bianca e lieve e quero la salì come nell'ali rosse dei fanali bianca e rossa nell'ombra del fanale che bianca e lieve e tremola salì ora di già nel rosso del fanale era già l'ombra faticosamente bianca bianca quando nel rosso del fanale bianca lontana faticosamente lecco attonita rise un irreale riso e che lecco faticosamente e bianca e lieve e attonita salì di già tutto l'intorno lucea la sera ambigua battevano i fanali il palpito nell'ombra rumori lontano franavano dentro silenzi solenni chiedendo se dal mare il riso non saliva chiedendo se ludiva infaticabilmente la sera alla vicenda di nuvole là in alto dentro del cielo stellare al porto il battello si posa nel crepuscolo che brilla negli alberi quieti di frutti di luce nel paesaggio mitico di navi nel seno dell'infinito nella sera calida di felicità lucente in un grande in un grande velario di diamanti disteso sul crepuscolo in mille e mille diamanti in un grande velario vivente il battello si scarica ininterrottamente cigolante instancabilmente in trona e la bandiera è calata e il mare e il cielo è d'oro e sul molo corrono i fanciulli e gridano con grigli di felicità già a frotte s'avventurano i viaggiatori alla città tonante che stende le sue piazze e le sue vie la grande luce mediterranea si effusa in pietra di cenere peivichi antichi e profondi fragore di vita gioia intensa e fugace velario d'oro di felicità e il cielo ove il sole ricchissimo lasciò le sue spoglie preziosi e la città comprende e s'accende e la fiamma titilla ed assorbe i resti magnificenti del sole e intesse un sudario d'oblio divino per gli uomini stanchi perdute nel crepuscolo tonante ombre di viaggiatori vanno per la superba terribili e grotteschi come i ciechi vasto dentro un odor tenue vanito di catrame vegliato dalle lune elettriche sul mare appena vivo il vasto porto si addorme salza la nube delle ciminiere mentre il porto in un dolce scricchiolio dei cordami si addorme e che la forza dorme dorme che cula la tristezza inconscia delle cose che saranno e il vasto porto oscilla dentro un ritmo affaticato e si sente la nube che si forma dal vomito assilente o siciliana proterva opulente matrona alle finestre ventose del vico marinaro nel seno della città percossa di suoni di navi e di carri classica mediterranea femina dei porti pei grigi rosei della città di Ardesia sonavano i clamori vespertini e poi più quieti i rumori dentro la notte serena vedevo alle finestre lucenti come le stelle passare le ombre delle famiglie marine e canti udì volenti ed ambigui nelle vene della città mediterranea che era la notte fonda mentre tu siciliana dai cavi vetri in un torto giuoco l'ombra cava e la luce vacillante o siciliana ai capezzoli l'ombra rinchiusa tu eri la piovra delle notti mediterranee cigolava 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 di catene la gru sul porto nel cavo della notte serena e dentro il cavo della notte serena e nelle braccia di ferro il debole cuore batteva un più alto palpito tu la finestra avevi spenta nuda mistica in alto cava infinitamente occhiuta devastazione era la notte era la notte tirrena ringrazio i signori sottoscrittori gli amici che mi hanno incoraggiato ed anche last not least il coscienzioso coraggioso e paziente stampatore signor Bruno Ravagli Dino Campana fine del capitolo quarto fine dei canti orfici di Dino Campana Sottoscrittori